Fa che ti vediamo, mio Dio, fa che noi ti vediamo in tutte le cose che tu hai creato e che ti cerchiamo al di sopra di tutte le cose e che ti amiamo al di sopra di tutte le creature. Tutto ciò che è vero, che è buono, che è bello, che porta gioia nelle tue creature deve ricordarci te, amore eterno. Per tutti i tuoi doni lascia che ti ringraziamo. Ogni cosa, anche la più piccola, è un riflesso della tua grandezza e deve rallegrarci. Fa che non dimentichiamo che tutto ciò che è bello e amabile nella tua creazione è preannuncio di ciò che ci aspetta e godremo nell'eternità. Amen.